Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Oggi vedremo uno dei progetti più complessi che abbiamo mai portato sul canale, perché automatizzeremo con Arduino il mio piccolo orto sul balcone. Se vi ricordate, nello scorso video abbiamo montato un piccolo impianto solare sul balcone e quell'impianto solare lo useremo per alimentare il progetto di oggi. Monteremo tutti i componenti in questa scatoletta di derivazione, in cui ho messo un pezzo di legno su cui avvitarli. Per far funzionare tutto userò l'Arduino MKR1010 Wi-Fi. Per montarlo nella scatola userò questa piccola breadboard. Poi ho montato nella scatola il relay che aprirà l'elettrovalvola e un MOSFET per pilotarlo. Ho aggiunto anche la morsettiera che userò per fare tutti i collegamenti. Sul coperchio della scatola ho montato un interruttore a levetta e un LED che indicherà l'accensione dell'Arduino. Ho iniziato a collegare il regolatore di tensione per alimentare l'Arduino e l'ho regolato sui 5V della porta USB. Poi ho iniziato a fare tutti i collegamenti tra l'Arduino e il MOSFET, il relay e tutto il resto. Ora, io non vi farò vedere tutti i collegamenti, perché sennò il video durerebbe mezz'ora, ma vi ricordo che se siete interessati a replicare questo progetto trovate in descrizione il link per lo schema elettrico. Se ve lo state chiedendo, ho messo il MOSFET tra l'Arduino e il relay perché il relay funziona a 5V. La 3,3V dell'Arduino non era sufficiente come trigger, mentre il MOSFET funziona bene anche a 3,3V. Ora passiamo ai sensori di umidità del terreno. Quelli che ho scelto io sono questi, costano circa 2 euro l'uno e si piantano semplicemente nel terreno della pianta da misurare. Per collegarli avrebbero un connettore, ma visto che a me non serve, salderò direttamente tre cavi per ogni sensore. Per proteggere dalla pioggia l'elettronica ho fatto con la stampante 3D delle scatoline di plastica che si infilano sopra il sensore. Poi ho riempito le scatoline con della colla a caldo per non far entrare sporcizia da sotto. L'ultima cosa che ho preparato è il sensore di allagamento. L'ho fatto tagliando un pezzo di scheda millefori a righe, a cui ho saldato un morsetto. Poi ho messo dei ponticelli di rame in modo che sulle righe della scheda si alternassero il negativo e il pin d'ingresso dell'Arduino. Così se l'acqua chiuderà il circuito tra due righe della scheda, l'Arduino lo rileverà e mi invierà una notifica. Adesso montiamo tutto sul balcone. Monteremo la scatoletta di derivazione nel sottotetto dove la volta scorsa abbiamo montato la batteria dell'impianto solare. Pensavo di montarla di fianco al regolatore di carica dell'impianto solare, ma lì non arriva la wifi, quindi la dovrò montare sull'altra parete e dovrò mettere una canalina per portare i cavi. Ho tirato due cavi che ho collegato all'uscita del regolatore di carica, mettendo un fusibile sul positivo. E dall'altra parte li ho collegati all'ingresso del modulo step down. Ho tirato anche quel cavo di rete che abbiamo messo la volta scorsa, che sbuca dall'altra parte sotto il pannello solare, e ho collegato i cavi che ci sono all'interno ai pin analogici dell'Arduino e all'alimentazione. Poi ho iniziato a modificare la centralina di irrigazione. Ho aperto la centralina e ho staccato il cavo della batteria. Ho tagliato il cavo del positivo e ci ho saldato due cavi. Ho richiuso la centralina e ho collegato i due cavi al contatto normalmente chiuso del relè, e ora vi spiegherò il perché. Non volevo comprare un'elettrovalvola nuova, quindi ho usato questa centralina di irrigazione che già avevo, dove si imposta con due manopole la durata dell'irrigazione e il tempo tra un'irrigazione e l'altra. Grazie alle manopole l'irrigazione rimane sempre impostata, anche se perde l'alimentazione. Quindi, quando è l'ora di irrigare, Arduino dà alimentazione per 20 minuti, la centralina apre la valvola e dopo 10 minuti la chiude da sola. Avendo collegato la centralina sul normalmente chiuso del relè, il relè sarà alimentato sempre tranne quando irriga.
In questo modo, se mancasse la corrente o l'Arduino si rompesse, la centralina sarà sempre alimentata e inizierà a irrigare ogni 24 ore automaticamente, in attesa che tutto venga aggiustato. L'interruttore sul pannello frontale serve infatti a scollegare il relè e far funzionare la centralina da sola, senza passare dall'Arduino. Ricordate che non con tutte le centraline di irrigazione si può fare ciò che vi ho spiegato, però potete comunque utilizzare una semplice elettrovalvola 24 volte, di cui vi lascio il link in descrizione. La prossima cosa da montare è il sensore di allagamento. Per il sensore di allagamento ho collegato due cavi al negativo e a un pin dell'Arduino e poi ho collegato i due cavi al morsetto del sensore. Ovviamente il sensore va messo per terra, in questo caso l'ho messo in una bacinella sotto ai rubinetti. Abbiamo finito i collegamenti nel sottotetto, ora chiudiamo la scatola con l'Arduino e mettiamo il cavo di rete che andrà a tutti i sensori lungo il balcone. Sul mio balcone ci sono già i tubi di irrigazione e visto che il cavo farà lo stesso percorso lo fisserò ai tubi con delle fascette. Nei punti dove metterò un sensore ho lasciato un po' di cavo in eccesso. Per ogni sensore ho spelato i cavi e ho fatto tutti i collegamenti seguendo lo schema elettrico. Ho saldato le giunzioni e poi le ho ricoperte con della guaina termoretraibile. Per non far prendere la pioggia ai collegamenti ho fatto con la stampante 3D delle scatolette, con sotto un supporto per avvitarle, in cui mettere il groviglio di collegamenti che c'è per ogni sensore. Ovviamente poi ho messo i sensori nella terra dei vasi di cui misurare l'umidità. Ho montato anche i sensori negli altri vasi, quindi andiamo nel sottotetto ad accendere l'Arduino. Io ho già caricato sull'Arduino il programma che trovate in descrizione, quindi non ci resta che inserire il fusibile sperando che non esploda nulla. Adesso proviamo ad aprire l'app sul telefono. Credo di non averlo ancora detto, per realizzare l'app ho utilizzato la piattaforma Blink. L'app direi che funziona. Nella prima schermata vedo l'umidità delle piante in cui ho messo il sensore. Come vedete, se tolgo il sensore da una pianta, la barra di quel sensore diventa rossa, ad indicarmi che la pianta è totalmente secca, perché ovviamente adesso il sensore è fuori dalla terra. Se rimetto il sensore al suo posto, dopo qualche minuto torna verde, ad indicare che la pianta è umida. Nella sezione irrigazione abbiamo il timer in cui impostare l'orario di irrigazione e il pulsante per accendere l'irrigazione manualmente. Quindi ho impostato la centralina su 5 minuti di irrigazione. Come vedete, se accendo l'irrigazione dall'app, dopo qualche secondo la centralina apre la valvola e l'acqua inizia a scendere dagli irrigatori. Dopo 5 minuti la valvola si chiude secondo il funzionamento che vi ho spiegato prima. Ora passiamo all'ultima sezione dell'app, quella dell'allarme. Qui abbiamo solamente un pulsante per inserire o spegnere l'allarme di allagamento. Se metto un po' d'acqua nella bacinella in cui c'è il sensore, come vedete, mi arriva una notifica sul telefono. C'è un problema, che se l'allarme scatta, continua a inviarmi notifiche ogni qualche secondo, finché l'acqua non è andata via. Per questo ho aggiunto nell'app un pulsante per disattivarlo. Abbiamo finito di montare il nostro impianto di irrigazione. Sicuramente l'app e tutto il lato software ha ancora bisogno di tante migliorie, ma per il momento mi accontento così. Anche questo video finisce qui, io spero che vi sia piaciuto e vi sia stato utile. Scusate se non mi sono soffermato molto su ogni dettaglio, ma se no il video sarebbe stato troppo lungo. Comunque, se vi è piaciuto, lasciate un like e iscrivetevi, e se volete seguitemi anche su Instagram. Ciao e alla prossima con un nuovo video!